giornata a tutti cari amici su Media News TV Europe con l'approfondimento sportivo oggi dedicato alla nazionale di Roberto Mancini che prepara minuziosamente a Coverciano le ultime sfide di qualificazione alle fasi finali di Euro 2020. La qualificazione già raggiunta permetterà al commissario tecnico di fare qualche esperimento sia contro la Bosnia-Erzegovina che con l'Armenia, partite che chiuderanno in effetti il percorso che porta alla fase a gironi dei prossimi europei. Mister Mancini ha già annunciato che Immobile e Belotti si divideranno gli impegni e giocheranno una gara a testa. Proprio loro, compagni di stanza con la nazionale, sono a tutti gli effetti le due alternative a disposizione del commissario tecnico azzurro. Il giocatore della Lazio ha realizzato una rete in 6 presenze sotto questa gestione, mentre l'attaccante Granata ha messo a segno 4 gol in 11 presenze. Diverso il ruolino di marcia dei due in Serie A. Immobile è assoluto capocannoniere con 14 reti in 12 presenze e 5 assist, mentre con lo stesso numero di partite Belotti ne ha realizzate 7. Ma veniamo alle ultimissime giunte in redazione in vista della gara contro la Bosnia. Ai forfait per problemi fisici di Berardi e Verratti se ne è aggiunto un altro. Gianluca Mancini infatti rientrerà oggi a Roma causa un affaticamento muscolare che non gli permetterà di essere arruolabile per il doppio impegno degli azzurri. A centrocampo dunque ballottaggio tra Zaniolo e Tonali e molto dipenderà dal tipo di atteggiamento che vorrà il commissario tecnico per la sua nazionale. Intanto nel tridente Bernardeschi è favorito su Chiesa, mentre è pronta una maglia da titolare sull'altro versante per Lorenzo Insigne. In difesa si riparte invece dall'affidabilità della coppia centrale Bonucci-Acerbi. Scenderà quasi certamente in campo sin dal primo minuto l'interista ed ex Cagliari Nicolò Barella, tenuto fortemente in considerazione grazie al suo grande talento proprio da Roberto Mancini. Seguiamo insieme in chiusura del nostro approfondimento la conferenza stampa con le dichiarazioni del commissario tecnico prima della partenza per la Bosnia che abbiamo raccolto. Grazie a tutti per la cortese attenzione, la linea che può andare alla regia. La Bosnia sarà una partita, un bel test per noi perché giocheremo comunque in uno stadio piccolo dove sarà pieno di gente, anche se loro non hanno più possibilità di qualificarsi attraverso il girone, ma hanno la possibilità di arrivare all'Europeo attraverso lo spareggio della National League, quindi prepareranno la squadra anche per quello, quindi non sarà una partita così semplice, è anche una buona cosa per noi. E poi vogliamo chiudere bene a Palermo. Chiaro che qualcosa cambieremo, insomma daremo la possibilità magari a chi non ha giocato di giocare, però non è che stravolgiamo la squadra. Florenzi non è un problema perché si è riposato, quindi starà meglio, sarà più fresco in queste partite e anche per l'Europeo, e quindi per noi è un giocatore importante perché può fare diversi ruoli e sa giocare. Su Mancini anche questa è una cosa che a noi può anche andare bene perché giocando a metà campo sicuramente lo aiuta a migliorare anche nel palleggio, quindi però per quello che ci riguarda, ma penso anche per lui, anche per Fonseca che rimanga un difensore poi, però questo sicuramente lo può migliorare. Zaniolo è giovane e quindi ogni partita in più che fa e la fa bene migliora. E l'annoso problema è risolto del centravanti? Centravanti? Certo. No, centravanti abbiamo Belotti e Immobile. Farai sempre, hai detto una e una? Sì. È anche vero che anche quando giocava Garrincha dicevano va sempre via a destra, però non lo prendeva mai, quindi noi speriamo di essere come Garrincha. Se ci studiano speriamo di trovare sempre la soluzione per poter fare meglio, insomma. Però questo è normale, insomma, quando poi le squadre oggi insomma, si conoscono tutte, studiano tutto gli allenatori, quindi però proveremo a avere anche delle varianti insomma, per l'Europeo, qualcosa di diverso.